Ma tu? Sono ancora qui, Elena. Io non voglio più avere paura. Non lo voglio più. Qualunque cosa succederà so che ne sarà valsa la pena. Non lo so che cosa succederà domani, ma so quello che c'è adesso. E non voglio perderlo. Anch'io so quello che c'è adesso. E non me lo voglio perdere. Ma quello è il fidanzato di Elena? È il fidanzato. Non esageriamo. No, no. Quello è il fidanzato, fidati. Vieni. Perché paro una merenda. Beh, tu che dici? Hai fame? Chiamano a Ville? O ce la sbrigiamo fra noi? Ah! Vabbè, proviamo, dai. Vanno. Allora, allora mangi. Non ce l'hai con me. Nabil! Tobia! Viva me. Lo fai apposta, vero? ! Viva! Aveva! Viva! Uvismus ciao! Viva! The things I fear I don't know who I am